Buongiorno, ciao, benvenuti in questo nuovo video dedicato oggi a un profumo che non è un profumo novità ma che per me è una nuova scoperta, Ibisco di Herbolario. L'ho acquistato a gennaio grazie a degli sconti che facevano da Herbolario e non so se addirittura siano ancora attivi su una serie di profumi della linea di Herbolario. Ibisco, questo qui, sono riuscita ad acquistarlo al 50%, poi hanno altri profumi al 30% e di Ibisco in particolare lo scontano moltissimo perché verrà tolto dalla linea di vendita dei profumi, quindi farà la fine di Mandorla, che è un altro dei profumi mitici che Herbolario ha prodotto in questi ultimi anni. Ibisco è un profumo del 2013 che è nato grazie a un'iniziativa con un'organizzazione con una OGN, un'organizzazione non governativa che voleva coinvolgere le popolazioni africane. Una parte dei soldi che venivano ricavati dalla vendita di questo profumo venivano investiti in modo da aiutare le donne del Senegal a comprare dei pezzi di terra da coltivare, quindi una bellissima iniziativa di Herbolario. E questo profumo però verrà tolto a malincuore, perché io ho scoperto essere una fragranza veramente buonissima. E proprio per l'iniziativa di cui vi ho appena parlato, anche la scatola è ispirata un po' all'Africa. Questi sono i decori che la caratterizzano e qui il fiore di ibisco che è rappresentato sulla scatola. Questo è il suo packaging arancione ed è un profumo, come vi dicevo, che mi ha davvero stupita. Alcuni lo paragonano alle Parfum Initial, adesso parlo anche spagnolo, comunque alle Parfum Initial di Shalimar, e mi ricorda di Guerlain, quindi Shalimar Parfum Initial, e mi ricorda tantissimo infatti i profumi tipo Shalimar. È un profumo che non ha avuto un grande successo, ma a mio avviso questo è dovuto per il fatto che questo profumo, se ben mi ricordo, era stato lanciato per l'estate e forse anche per questi motivi che ricordano l'Africa la gente lo associa all'estate, ma in realtà è un profumo che io trovo autunnale e invernale, molto adatto a questa stagione. Infatti Shalimar, che lo ricorda vagamente, è un profumo adatto all'inverno. Le note olfattive sono arancio, limone, coriandolo, resina di elemi e cardamomo in testa. E questa resina di elemi è una resina che viene prodotta da degli alberi tropicali e da questa resina si ricava un olio essenziale che conferisce alla fragranza delle note molto speziate. Infatti il profumo appartiene alla famiglia di tipo orientale speziata. Poi tra le note, ve le leggo, di cuore abbiamo l'ibisco, il gelsomino, la rosa, l'iris, la vaniglia e l'ilang ilang. Vi dirò, la vaniglia si sente tanto tanto. E come note di base abbiamo ambra, patchouli e muschio animale. L'ambra è una nota che rimane tanto come nota di fondo assieme alla vaniglia, che a mio avviso si sente di più nel cuore di questo profumo. Le note agrumate che sono indicate in testa si sentono per poco tempo ed è quello che io avverto, un mix di limone e arancio, quindi quell'agrumato di limone e arancio. È buonissimo e ha una durata più che buona, rimane sui vestiti, dà questa sensazione di talcato e che poi rimane nelle note di fondo. È un profumo piacevolissimo che vi consiglio veramente di acquistare, anche per il prezzo che è ottimo e perché verrà tolto proprio dalla linea vendita di Herbolario. È un profumo veramente caldo, avvolgente, un poco esotico. Non vi sto dicendo, e non fraintendetemi, non è un dupe di Shalimar Parfum Initial, però ricorda questa tipologia di profumi, quindi potrebbe piacere molto alle persone che amano
amano questa tipologia di profumi, anzi lo trovo rispetto a Shalimar più fresco, forse più giovanile e più adatto a una donna magari giovane, un po' più casual, ecco, non ha quelle note di incenso, magari un pochino di affumicato che si sente ad esempio nella versione classica di Shalimar. Un profumo quindi consigliatissimo, non lasciatevelo scappare perché a prezzo pieno costa 22,90 €, io l'ho preso per metà praticamente a 11,90 €, a 12 €, 11,90 € e conviene prenderlo soprattutto perché poi verrà ritirato dalla linea vendita di Erbolario. Siamo arrivati anche oggi alla fine di questo breve video recensione, un forte abbraccio a tutti, vi saluto e ci vediamo nel prossimo video che sarà un video tag. Un abbraccio, ciao a tutti, ciao!